mondo benedettino e cistercense, quindi una cultura delle corti monastiche che hanno determinato soprattutto due elementi importanti lungo il fiume Po, ed esattamente tutto quello che riguarda le bevande. La fermentazione delle bevande nasce lungo il Po, e anche la conservazione degli alimenti. Questo fiume ha segnato nel Medioevo e fino a pochi anni fa il modo esatto per trasferire i prodotti, e è stato molto utile a consentire a tutti i viandanti di poter avere un bagaglio di alimenti per i propri viaggi. Ricordiamo che il fiume è stato per tanti anni modo di frequentazione e modo di veicolazione. La conservazione quindi degli alimenti diventa un fattore determinante. Ricordiamo per esempio che da Genova verso il Po arrivava il sale. Genova era la città marinara con il maggior numero di capacità di produrre e di portare nella pianura padana il sale. Questo ha consentito a questi corti monastiche di assumere delle conoscenze e delle informazioni sulla grande capacità salmastra per conservare i prodotti. In questo modo le carni, i pesci, gli ortaggi, tutti salificati, potevano essere utilizzati anche molto ma molto tempo dopo rispetto al loro confezionamento. Ricordiamo per esempio gli ortaggi, che hanno una fermentazione molto forte, ma ricordiamo anche per esempio le patate e la polenta. Benissimo, attraverso il sale la conservabilità dei prodotti. Questo ha insegnato anche a fare le confezioni. Oggi per esempio già tutte le confezioni sottovuoto, le confezioni che noi abbiamo nella scatole, derivano da questo principio. Corti monastiche quindi che avevano non solo la capacità di accogliere turisti e la capacità di essere momento di riposo e di ristoro, ma anche fornitori di alimenti, fornitori di sostanze energetiche, nutrivano, si può dire, non il pianeta, ma sicuramente all'epoca nutrivano la pianura padana e nutrivano tutti quei viandanti che dal nord Europa andavano a Roma o a Gerusalemme. Un senso di grande socio-civiltà, possiamo dire, un grande contributo alla scelta alimentare e nutritiva del nostro pianeta.